Non ha tradito le attese il derby del Pala Borgognoni di Campli. Al termine di un confronto tiratissimo, la spunta la Globo Infoservice, che supera di misura 76-73 la Wir Ortona grazie alle giocate risolutive nel finale di Simone Gatti, che esplode con una prestazione sontuosa da 26 punti, risultando l'uomo del match. Sconfitto sì il quintetto ortonese, ma comunque a testa alta, viste anche le indisponibilità di Marco Mlinar e Luca Castelluccia. Inizio contraddistinto da grande tensione e attacchi poco sciolti. Campli ha ancora addosso le scorie del primo KO dovuto ad una brutta serata offensiva. Ortona resta prima incollata alla Globo, poi coi due uomini più ispirati, Gialoreto e Di Carmine, piazza il primo allungo nel secondo quarto, portandosi sul 28-35. Un distacco che il quintetto di coach Piero Millina tuttavia rintuzza con le iniziative di Serafini e Serroni. Così all'intervallo lungo la squadra di coach Quilici è avanti di 1-34-35. Al rientro dagli spogliatoi la Globo Infoservice è trasformata e a 3 minuti dall'ultimo riposo si va a chiudere un parziale di 29-8 che porta i farnesi al massimo vantaggio di più 14, 57-43. Ma da buon derby che si rispetti non manca la reazione. Gialoreto trascina l'Ortona mentre Campli non approfitta di un tecnico fischiato alla panchina ortonese. L'inerzia gira e a 5 minuti dalla fine è parità a quota 67. Da lì è punto a punto sul 72-73. Gatti sale in cattedra, si conquista dei giri in lunetta ed è freddissimo dalla linea della carità, 11 su 12 complessivo per lui, siglando i punti del definitivo 76-73. Per il totem camplese ci sono anche 9 rimbalzi, doppia cifra anche per Bottioni, 13 punti, 6 rimbalzi e 3 assist, e Serroni, 12 punti, conditi da 4 rimbalzi. Per Ortona sugli scudi Gialoreto, con 24 punti e 5 su 11 da 3, Di Carmine, 18 punti con 8 su 10 e 10 rimbalzi, e Svoboda, 12 punti. La Globo Infoservice mantiene così l'imbattibilità casalinga e resta a meno 2 dal primo posto occupato da Bisceglie e Montegranaro, in attesa di recuperare il prossimo 22 dicembre il match con Senigallia. Resta attardata Ortona nella parte bassa della classifica con 6 punti.